ai quiz. Lezione 3. Eccolo qua. Au café. Monsieur, vous désirez de cafés, s'il vous plaît, et de croissants chauds. Guardiamo quello di... Ok. Messieurs, vous désirez Vous désirez, monsieur, Messieurs, vous désirez monsieur, Urs and désirez 2 cafés, s'il vous plaît. 2 cafés, s'il vous plaît. Et 2 croissants chauds. Et deux croissants chauds. Cosa vuol dire? Caldi, chaud è tipo caldo. Ah, vous êtes anglais. Oui, je suis de London. Pardon, Londres. L'hai preso male. Ah, vous êtes anglais. Oui, je suis de London. Pardon, Londres. Ma non hanno senso queste discussioni. Da dove l'ha dedotto che sono inglesi? Cioè cosa prendono i francesi a colazione? Scusami. Tipo io conoscevo un tizio inglese che mangiava le uova le mattine. Ok, magari non mi posso... basta. Ah, vous êtes anglais. Vous êtes anglais? Oui, je suis de London. Pardon, Londres. Pardon. No, senza non esiste. Londra. Mais vous parlez. Come cazzo si fa la R, porco Dio? Mais vous parlez bien le français. Mais vous parlez bien le français. Merci. Et vous êtes gentil. Merci. Vous êtes... Ma scusami, vous êtes gentil. E di qua come l'ho Ah. pronunciato? Vous êtes anglais. Oui, Vous êtes je suis anglais. de London. Nous, les Français. Mais vous parlez bien le français. Merci. Et vous êtes gentil. Vous êtes gentil. Ok. Nous, les Français, nous sommes tous gentils. Nous, les Français, nous sommes tous gentils. Et monsieur è il plurale di monsieur. Mesdames è il plurale di madame. In entrambi i casi l'S del plurale non si pronuncia. Come in italiano, vous désirez. Come cazzo si pronunciava, porco il 2? Messieurs, vous désirez Vous désirez. Un modo cortese per chiedere cosa volete e soprattutto usato dai negozianti. Vous désirez? Che cazzo vuoi? I croissant. Let, crescente per la formazione a una luna crescente.
Sono edizioni di cornezzi che i francesi mangiano attenzione e tocca le specie scegliere tra quelli. Che cazzo ne so. Alla margherina o al burro? Che schifo al burro. In francese l'aggettivo è solitamente posto dopo il nome che qualifica. Che qualifica? Beh, 4. Ah, i croissant caldi. Sì, come in italiano. Un libro rosso. Osservazioni sulla pronuncia. La finale di sentì, la L è muta. Boh. Eh, ah, che strano. Quindi noi francesi con la F maiuscola, invece la mimica francese con la F minuscola. Neuf, neuf, come si pronuncia? Neuf, dix, onze, douze, onze, douze, on, non so come si pronuncia. 13, 14. Ok, dove ero rimasto? Già mi sono completamente dimenticato. No, questo qua che dice che tutti i francesi sono gentili. Le serveur a une autre table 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 table. La servirò le serveur a un altro tavolo. Il cameriere è un altro tavolo, vuol dire. Allora questo sarebbe sempre 5. Nous, les... Non mi sa che non c'è. Pardon, messieurs. Ah, sì. Non so come si pronuncia. Pardon, monsieur. Voici. Avevo già sentito voici. Vuol dire? Ecco. Le cafés e le tartine beurrées. Ma è... la S si pronuncia alla fine. Voici les cafés Voici. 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 Ok. Le café et les tartines beurrées. e le tartine beurrées. E. Non si pronuncia un cazzo. Tartine, neanche si pronuncia la E, neanche la E si pronuncia. Che strano, che strano. Tartine beurrées. Ah, ok. Et alors? Oh, what the... Et alors? Où sont les croissants? Indoor sono Où sont les croissants? les croissants. Excuse-moi. Monsieur. Excusez-moi, messieurs. Et dépêchez-vous. Dépêchez-vous. Che vuol dire? Dépêchez-vous. E? Boh, non so. Ah, sbrigatevi vuol dire. Ah, notre table. Il nostro tavolo. Alors, vous êtes sûr
sûr qu'ils sont toujours gentils. Le français. Non ho anche idea cosa vuol dire. Allora, voi siete sicuri che sono toujours, vuol dire tutti i giorni, gentili i francesi? Ah, allora siete ancora sicuri che i francesi sono gentili? No, perché questo ha detto sbrigati. Sei sicuro che sono sempre? Ah, questo vuol dire sempre. Toujours. Di sempre. Alors, vous êtes sûr qu'ils sont toujours gentils, les Français? Niente. The end. Vous parlez Cos'è sta roba questa? Ah, traduci. bien le français. Parli bene il francese. 2 cafés, s'il vous plaît. Due caffè, per favore. Voici les cafés et les croissants. Voici voleva dire voici. Cazzo, l'ho guardato ora. Dire vorrei? No, non c'è questo ancora. Vuol dire ecco, vuol dire. So, Voici les cafés et les croissants. i caffè e le croissant. Mm. Ah, vous êtes anglais? Oui, c'est ça. Ah. Fusiet, dus, et. Fusiet. Siete francesi? Sì, se so vuol dire sicuramente. Sì, va bene, volevo dire una roba del genere. Adesso... Ah, no. Fusiet vuol dire non voi siete. Vuol dire sei, praticamente. Cioè, voi siete inglese? Sì, esatto, vuol dire se sa. Si sa, si sa. Est-ce que vous êtes toujours gentil? Eh? Est-ce que vous êtes toujours gentil? Est-ce que vous êtes toujours gentil? Est-ce que vous êtes... Esque. Ah, esque. Ah, è la domanda. Est-ce que vous êtes... Fu, quindi pratica parte dal V, che non c'ha senso, allora perché uno mette la domanda se tanto è la stessa cosa senza questo? Boh, non lo so, sicuro qualcosa cambia. toujours gentil? Vous êtes toujours gentil? Ah, siete gentili sempre, mi chiedo. Esatto. Qui dice nous, no, sì, quello che scrivo. Nous sommes tous gentils, gentils. Dove sono i croissant? Où sont les croissants? Ecco le tartine imburrate, signore. È impossibile sta cosa. No. Voici le tartines de burro. Tartine
Te burro. No. Beurres. Cioè, scusa, io in inglese non so come si dice burro. But. Come cazzo si dice burro in inglese? Ah no, but, sì, ora lo so. E vuol dire solo questo. Cazzo, l'ho sentito un botto di volte. Better. Boh. È così importante la parola burro. Evidentemente, se ne mettono una terza lezione, suppongo di sì, non lo so. Parlate bene il francese, grazie, molto gentile. Parlate bene. Oddio, come si dice parlare? Parle. Molto bene. Bien. No. Come si diceva? Non mi ricordo. Bien. Sì. Parlare non lo so. Parle. Parler. Vous parlez. Voi parlate. Ok. Parler. Bien le français. Merci. Vous êtes gentil. Sono di Londra. Oddio, come si dice? Che cosa diceva? Son? No, sì. Sono due parole. C'è son. È la stessa cosa, però ho capito, nel senso. Di Londra. Ok. Ok. I did the lesson. Non mi ricordo. 3. Ho fatto lezione 3. Comunque ci metto più o meno. L'ultima volta quanto ci ho messo? Poco più di 20 minuti. Ora poco meno di 20 minuti. E di media mi sa questo più o meno. Comunque se mi vedete sempre con la stessa maglia per tipo 26 giorni e mezzo, perché quando sto in casa non me la cambio, fino a quando non puzzo. Because I'm a pretty girl. Ciao.